Hanno contato in almeno 250 i giovani che hanno lasciato il paese e che l'età media della popolazione in Valle dell'Ansiei è di anni superiore a quella appena oltre il confine con Bolzano. E poi la crisi cominciata con la fine dell'occhialeria è continuata su tutti i fronti e così anche Auronzo mette in campo la protesta secessionista. Ci rendiamo conto che adesso abbiamo bisogno di una condizione di autonomia per poter restare, perché i nostri figli possano rimanere ad Auronzo. Difficoltà e malumori e un'insofferenza ormai datata per quei vicini così fortunati ed è partita la raccolta firme che ha portato al referendum. Per capire qual è l'intenzione della comunità nei confronti del passaggio in Alto Adige. Andrà alle urne? Penso sicuramente di sì e che andrò alle urne. Adesso vediamo quanta gente andrà alle urne. È protesta o è qualcosa di più? È più protesta, più protesta. Io ritengo che sia un'assurdità nel 2014 un referendum del genere, perché dovremmo essere tutte regioni uguali. A preoccupare, visto il periodo, è ancora stagione in montagna, il quorum che va raggiunto per la validità della consultazione. Dobbiamo raggiungere il 50% più uno dei votanti e conta nel quorum anche l'AIRE, quindi i residenti all'estero. Considera che ci sono tantissimi giovani che negli ultimi anni sono andati all'estero a lavorare e contano e non possono tornare per votare. Insomma, contiamo però che chi è ad Auronzo vada in massa a votare, perché è segnalare un grosso problema che ha in questo momento il comune di Auronzo, come altre realtà montane del Bellunese. L'amministrazione comunale mette a disposizione uffici e struttura, ma non ha preso posizione. Nessuno di noi si esprime sulle proprie intenzioni di voto. Tutti sanno che c'è questo referendum, pertanto chi vuole esprimere la propria opinione ha la possibilità di farlo. Si vota solo domenica 31 agosto dalle 7 alle 23.